Oggi prepariamo insieme un primo piatto di pasta fresca molto particolare, le tagliatelle al curry con calamari, mele e pane croccante. Partiamo con l'impasto delle fettuccine che saranno, come vi ho detto prima, al curry. Quindi in una planetaria munita di frusta K mettiamo la farina e aggiungiamo il curry. Adesso sgusciamo le 4 uova. Sbatto le uova e le aggiungo in planetaria mentre appunto la frusta sta andando, ed è possibile anche che dovrò aggiungere 1 o 2 cucchiai di acqua per rendere l'impasto un po' più morbido. Ecco qua, ora che tutto si è unito, lo tolgo dalla planetaria e lo impasto a mano sul piano di lavoro. Guardate che bel colore giallo. Ecco, adesso impastiamolo per renderlo un po' più liscio e omogeneo. Ecco qua, adesso possiamo ricavare una pallina che mettiamo a riposare per mezz'ora sotto una ciotola rovesciata. Ecco, iniziamo a preparare il condimento per le fettuccine. In una padella non troppo grande metto dell'olio extravergine di oliva e uno spicchietto d'aglio tagliato a metà. Cominciamo a farlo soffriggere in modo che l'olio si insaporisca. Ecco, adesso che l'olio sta sfrigolando, aggiungo della mollica di pagnotta, vedete, sbriciolata. Potete farlo a mano oppure magari con un cutter. Ecco, dobbiamo farla diventare dorata e croccante. Aggiungo anche un po' di timo, un po' di peperoncino e in ultimo il sale. Mescoliamo di continuo per non fare bruciare il pane. Dobbiamo renderlo bello dorato e croccante, ricordate? Ecco, la nostra mollica è pronta, quindi spengo il fuoco. Elimino l'aglio e la tengo da parte e adesso mi occupo dei calamari che vado a prendere in frigo. Eccoli qua, sono dei calamaretti molto piccoli, guardate, sono piccolissimi, si chiamano calamari spillo. Ecco, si toglie esattamente come quelli più grandi la pelle esterna, l'interno che è appunto dove ci sono le viscere, la penna di cartilagine che è trasparente e ovviamente ci sono anche i ciuffetti a cui si tolgono gli occhi e si tengono da parte. Ecco cosa faremo, li apriremo per il lungo così a metà, vedete? Quindi entriamo con un coltellino e li tagliamo sulla lunghezza. Ecco qua. Ecco, vedete che perdono molta acqua. Ora prendiamo una bella padella, ci mettiamo dentro dell'olio extravergine, sempre uno spicchietto d'aglio che poi potrete togliere e lasciamo un attimo scaldare. Ecco, l'aglio sta sfrigolando, quindi possiamo aggiungere i nostri calamari. Ecco, alziamo il fuoco, che deve essere bello vivace. Mentre i calamari cuociono, ci vorrà poco tempo, io intanto grattugio la scorza del limone all'interno e poi trito anche un po' di prezzemolo. Aggiungo anche un po' di pepe bianco e trito un po' di prezzemolo. Teniamolo da parte, lo aggiungeremo proprio alla fine. Adesso aggiungo un goccio proprio di succo di limone e aggiungo anche un goccio di vino bianco. Lasciamo cuocere un minutino e poi possiamo aggiungere il prezzemolo e spegnere il fuoco. Ecco, elimino l'aglio, aggiungo il prezzemolo, il sale e spengo il fuoco.
Per prima cosa leviamo il torsolo e poi la sbucciamo. E adesso possiamo tagliarla a cubetti, piccoli cubetti. Tagliamo prima in quarti, poi a fettine, magari da 1 centimetro. Ora prendiamo una padellina, la scaldiamo, ci mettiamo dentro un po' di burro e lo facciamo sciogliere. Ecco, adesso che il burro si è sciolto, mettiamo le mele in padella e le facciamo saltare per qualche minuto. A fuoco vivo, mi raccomando. Ed ecco che anche le mele sono pronte, ora ci possiamo dedicare alla pasta fresca. Adesso tiriamo la pasta fresca prima a sfoglie e poi la taglieremo in fettuccine. Quindi ne prendiamo un pezzetto, l'altra la lasciamo sempre coperta, la appiattiamo, ci mettiamo su un po' di farina nei vari passaggi tra rulli e rulli, perché cominciamo dallo spessore più largo finendo allo spessore che ci serve. Adesso la passiamo tra i rulli della nostra macchinetta dallo spessore più largo fino a raggiungere 0,8 mm. Dovrebbe essere leggermente meno di 1 millimetro lo spessore. Ecco, abbiamo ottenuto la nostra sfoglia. Adesso dobbiamo cambiare rullo e prendere quello che invece ci darà le fettuccine. Eccolo qui. Fettuccine che devono essere lunghe 35 cm. Quindi vediamo questa quanto è lunga. Ecco, diciamo che ne otterremo 2 tagliando via magari le estremità che sono un po' arrotondate. Ed ecco le 2 sfoglie. Polverizziamole un po' con della farina e poi facciamo il classico nido che andiamo ad appoggiare sul canovaccio infarinato e continuiamo così anche con la seconda e poi il resto dell'impasto. E adesso è il momento di cuocere le nostre fettuccine. Qui abbiamo già dell'acqua in ebollizione, già salata. Ci andiamo a mettere le nostre fettuccine al curry, molto profumate. Ecco, una volta calata la pasta, accendete il fuoco dei calamari in modo che diventino caldi. Poi ci aggiungeremo le nostre fettuccine una volta scolate. Ecco, sono trascorsi 4-5 minuti, assaggiate sempre la pasta prima di scolarla. Andiamo a scolare quindi le nostre fettuccine e le mettiamo nel condimento, in questo caso di calamari. Andiamo a mescolare in modo che tutto il sughetto si mischi tra le fettuccine. Poi aggiungiamo anche le nostre miele e anche un po' di pane, ma la maggior parte lo terremo da mettere sui piatti in modo che rimanga croccante. Un'altra cosa che possiamo fare è aggiungere un goccio di olio extravergine, una mischiata e siamo pronti per impiattare. Come ultimo tocco ancora un po' di briciole croccanti e possiamo andare a fare una bella foto. Se le mie tagliatelle al curry vi sono piaciute, rifatele a casa e fatemi sapere nei commenti.